Tutto pronto per l'edizione numero 23 del Summer Jamboree. Dal 29 luglio al 6 agosto torna a Senigallia uno degli eventi più attesi dell'estate, il Summer Jamboree, il festival internazionale di musica e cultura dell'America degli anni 40 e 50. Summer Jamboree numero 23, siamo arrivati alla 23esima edizione, il rito si può dire e si ripete, tantissima musica, tantissimi artisti provenienti da ogni parte del mondo, tantissimo pubblico proveniente da ogni parte del mondo. Tutti i generi, quelli degli anni 40 e 50 saranno citati, dallo swing a arrivare al surf passando dal rhythm and blues e del rock and roll, un'epoca meravigliosa che raccontiamo ogni anno qui a Senigallia. Siamo pronti, tutto pronto, si parte. Inclusività, gioia genuina, leggerezza, meraviglia. Quello che cerchiamo di fare ogni anno ad ogni edizione del festival è di creare un evento in cui le persone possano stare bene. Qualsiasi cosa decidano di fare l'evento, cioè fruire un concerto, guardare uno spettacolo piuttosto che semplicemente passeggiare e stare in allegria, spensieratezza con gli amici. E quindi lavoriamo ogni anno su questo, su generare occasioni davvero speciali in cui si vivano energie positive.